Sono due in Florida, tuffetto a Key West a Fort Zachary e non potevamo non assaggiare la mitica Killine Pie. Standoci poi verso Marathon ci fermiamo alla baia Honda State Park, una bellissima baia che affaccia direttamente sul vecchio Sever Mile Bridge. Un vecchio ponte distrutto da un uregano nel 1935. Vittoria su Insta, bagno, sole e poi via Marathon per il brindisino del giorno. A domani per il giorno 3.